camminare nei meandri della mente giungere al capolinea dell'anima dolente per accorgerti di aver sbagliato strada con la nebbia che non si dirata finisci con l'impazzire e dal freddo avvicire forse c'è un bagliore oppure è solo il mio dolore immaginavo questa pena solamente per la vita terrena ora che sono in solitudine e trapasso con inquietudine non sono neppure libero e negli occhi il riverbero accende la speranza non temere non è oltracotanza ora che mi rapisci le mie ferite non guarisci il tuo dardo il mio cuore traficerà ed esulterà con prosaicità in arma cammino infine e se non ne riconoscerò il confine dall'ultimo steccato il mio cuore sarà mortificato ancora un'altra esistenza per implorare con impotenza che non sia grigia ma chiara perché l'anima non sarà ignara non è sottotitola non è sottotitola non è sottotitola